A Storvilla e PSV il dove in campo Saluto tra le squadre, squadra inglese, buon campionato finora Andiamo ai Ranieri a portare avanti la palla, adesso da fuori deviato C'è in qualche modo la parata di Casalena che rimane solo 0-0 Ancora Casalena, bravo, questa volta su Cosentini Da fuori di Ranieri ed è il vantaggio dell'Aston Villa, stava premendo la squadra inglese Segnato Alessandro Ranieri, il bel sinistro dalla tre quarti Bello lo scambio anche con Antonio Cosentini Poi il tiro di Ranieri, il bel 1-2, in questo caso non con Cosentini Però poi Ranieri vede con stop, con sinistro, calcia subito E viene battuto Casalena 1-0 per la Storvilla Il raddoppio della squadra inglese La palla in fascia sinistra Io di il sinistro, ancora un gol con il piede mancino per la squadra inglese Antonio Giunchetti Bello lo slalom a metà campo del suo compagno di squadra Sempre Antonio Cosentini Palla per Giunchetti E vedete, va quasi sul fondo E calcia sul secondo palo a battere il portiere 2-0 per la Storvilla Attenzione dal pallone, se ne va il pallonetto 3-0 3-0 Ha segnato Pranno, il numero 6 della squadra inglese Il pallone dentro Ed ha alzato il pallonetto sul Casalena in uscita Vedete, il colpo di testa diventa un assist La palla rimbalza un paio di volte E poi il pallonetto, vedete, con la punta del piede Ad anticipare il partiere olandese in uscita 3-0 per la Storvilla E partite in ghiaccio E partite in ghiaccio Aston Villa batte Pieswoyen Doven 3 a 0